Musica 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 Ma no Musica Musica Eccolo Eccolo Musica Sì, sì, sì. Iniziate tutte le partite della giornata, autora Cagliari contro San Giovannese nel capo a due. Prato, Serrano, Traiana nel capo a due. Vieni! Vai Leo! Vai Leo! Vai Leo! Muole, muole Leo, dai! Dai ragazzi, veniva! Dai, non c'è pezzata! Dai, chi va? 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 Io lo credo. Metti su uno! Stanti, stanti, stanti! Guarda la palla! Bravo, bravo, dai, dai! Andate! andate siamo soli avanti bravo Mando è il nostro è il nostro Mando bravo Mando è il nostro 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 Oh, spada di loro, eh! Buona, buona, bravo! Vai Bomber, vai! Ancora, ancora, ancora Bomber, ancora! Leva, leva qua, Gatto! Bravo, dai Gatto, dai dai dai! Dai Gatto! Dai, dai ragazzi, forza! Dai, dai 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 dai! Dai, dai, dai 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 dai! Bravo, bravo Bomber, bravo Bomber! Chi è che a stiga a fare il secondo palo? D'accordo, dai dai dai! Bravo, bravo Bomber, bravo Bomber! Secondo palo, secondo palo, è un otto cardo per l'iva, un otto cardo per l'iva, ognuno è il suo, tretti, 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 uno su tretti. Tretti, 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 tretti. Tretti, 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 tretti. Tretti, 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 tretti. Tretti, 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 tretti. Tretti, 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 tretti. bravo bomber bravo bravo azzurra è rossa è ragione è ragione è ragione dai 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 oh forza ragazzi dai bravo Occhio, eh? Bravo! Viva! Bravo! Porta su, porta su, porta su. Ah, ragazzi, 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 ragazzi. Grazie! Bravo! Vai Gregor, vai Gregor! Bravo, bravo! Puoi alzare! Rientra, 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 rientra! Dale, dale! Bravo Andre! Occhio, eh? Che arrivano, eh? Non puoi dire, non puoi dire di seguito a voi. Mi è rasta per morire. Mi è andata, non torna. Bravo! Solo! solo dai Leo, guarda la palla guarda la palla dai raga dai forza Sancho bravo piede, bravo, bravo dai dai solo passolo, passolo bravo fuori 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 bravo bravo Sancho bravo dai lì, dai lì, da una mano che farò? fuori bravo grazie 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 domani non filmo parli check in video ma è pado Grazie, non vogliamo, rimaniamo concentrati anche noi genitori. Grazie a tutti. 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 Allora! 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 Si piglia dei gol l'onzi lui! Allora! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.